tra le specie da noi commercializzate c'è la festuca uvina che è un'essenza molto interessante appartenente al genere festuca foglia fine e caratterizzata per la sua elevata resistenza alla siccità e avente bassissime esigenze dal punto di vista nutrizionale e manutentivo questa specie unita alla festuca rubra può essere impiegata per innervire aree di giardino che non devono essere calpestate o che richiedono una minore frequentazione oppure utilizzata anche per interventi di recupero ambientale dove magari altre specie potrebbero avere più difficoltà di insediamento. Lo sviluppo di accrescimento è di 30-40 cm e se fertilizzata può mantenere la colorazione verde anche nel periodo invernale. Grazie, arrivederci.